Che non ti sa mai da fare? E' un po' te? Beh, hai te ne vadovi. Non ti sei da l'uomo. Ogni? Un po' 10, 20. Un po' parco. È un po' di più. Un po' di più. Un po' di più. Un po' di più. 1-0, per favore. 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 1-0, per favore.